Geppetti! Geppetti! Si chiama... Oh, hai capito? Geppetti! Ho sentito, Richard, non c'è bisogno che me lo urli nell'orecchio, va bene? Un nome da prete! Oh, però nel libro del burattino, nel film, non si chiama Geppetto. Il nome di un falegname, un name da popolani, un nome senza... Della ribellione in teatro, Tutti quei laburisti comunisti inglesi, cos'è? John Osborne. Non avete dimenticato con lui la working class e tutta la sua virtù. E adesso? Cosa? In pasto ai leoni Cosa? La passione travolgente fra Cleopatra e il suo Antonio? La nostra storia! Beh, avresti preferito che la storia fosse fra me e Rex Harrison, Dio quel Cesare pendente. Dio al massimo quello poteva cantare la rana quando gracida in campagna. Cosa c'entra? Chi è il mio bell'Antonio? Insomma, non vorrei che ci fossi tu in mezzo a tutta questa storia. Io? Sì! Aspetta, di quello scatto rubato lì sul motoscafo. E poi c'era anche tu lì con me. Potevi fermarti prima di combinare il pasticcio, se proprio Il mio mondo, i regni sono Creta, e tutta questa nostra terra di pattume nutre ugualmente uomini e bestie. Ah, quando una coppia... L'altro è l'omicidio. Tu, ma sei proprio un cretino, Richard, Allora non ho capito. Cosa vuoi che faccia? Cosa pretendi che ti risponda? No, te l'ho già detto. Pensi che possa... Scendere nei vostri Stati Uniti, terra di libertà, zotici che avete massacrato milioni di pelle rossa nativi. Oddio, ma dai, ma stavo scherzando, cioè più o meno stavo scherzando. Tu nato fra i minatori e te ne vanti, Non parlare così delle mie Oddio, origini. ne vai fiero, tu come ne vai fiero di tutto il barbo che ti scoli tutte le volte che ritorni dal set. Sei tu che non capisci, Richard, perché io ti vorrei sempre qui, La mia ragione più forte e che dovrebbe più rassicurarti per questa mia improvvisa partenza è la morte di Fulvia, mia moglie. L'età può non avermi liberato dalla follia, ma certamente mi ha liberato dall'ingenuità. E che tali saranno o smetteranno di esserlo secondo il tuo consiglio. Per quel fuoco che vivifica e feconda la famiglia del nido, io da qui parto in persona. Fatica ingrata, e trascinarsi dietro questa vanità così vicino al cuore, come succede ora a questa Cleopatra. Ma devi perdonarmi, mio Signore, perché le mie grazie in cima alla tua spada salga cinta di gloria la vittoria e un facile passaggio faccia da cammino al tuo successo. Andiamo su se stesso. E così doveva essere. Nessun altro poteva trionfare su Antonio se non Antonio stesso. Ma Dio, che sciagura! Sto morendo, mio Egitto, sto morendo. Dammi un goccio di vino e fammi dire ancora una parola. Per sempre la stella polare del soldato. D'ora innanzi, fanciulli e giovinetti saranno tutti al pari degli adulti. È scomparsa la superiorità e nulla vi sarà mai di più grande, di più degno sotto lo sguardo della luna. Attori scrianzati, lesti commedianti, rappresentando Antonio come un grande ubriacone. E io dovrò vedere un ragazzetto nei miei panni svilire e squittire la mia grandezza, dandosi atteggiamenti da puttana. Vieni, con i tuoi denti aguzzi,
aggrovigliato nudo che è la mia vita. Sbrigati a sfacciarmi, povero, stupidello velenoso.